Rieccoci amiche e amici, nuova puntata della rubrica del periodico La Città Le Ciacole, qui dall'omonimo locale nel chiostro della Biblioteca di Pordenone. Oggi faremo quattro ciacole, l'argomento è sempre quello, cioè le amministrative 2025 a Pordenone. Faremo quattro ciacole con il candidato del centro-sinistra Nicola Conficoni. Buongiorno Nicola. Buongiorno. Allora, diciamo che il cliché è sempre quello per tutti, cioè iniziamo con un breve profilo biografico, quindi età, luogo di nascita, professione e pregresse esperienze politiche, e poi ti farò altre tre domande ancora più personali. Sono nato a Pordenone il 3 ottobre 1972, qui ho sempre vissuto e ho iniziato il mio percorso politico ancora nel 1997, quando sono diventato consigliere della circoscrizione Nord. Poi nel 2001 sono entrato in consiglio comunale con l'elezione di Bolzonello a sindaco. Nel 2009 sono stato nominato assessore all'ambiente, un incarico che ho mantenuto fino al 2016. Poi sono stato eletto in regione, forse ho seminato bene, diciamo, durante l'esperienza amministrativa, riconfermato a Trieste nel 2023 nella lista del Partito Democratico, e adesso ho accettato, diciamo, la richiesta che mi è stata fatta di presentarmi come sindaco di Pordenone. Ecco, tre domande non convenzionali che non riguardano tanto la politica, ma sono semplicemente perché magari anche chi ci ascolta e ci vede ha così il piacere di conoscere anche la personalità dei candidati, no? Allora, libro preferito, film preferito, passatempo preferito. Allora, il libro preferito, bella domanda. Isabella Allende, La casa degli spiriti. È un libro che ho letto molti anni fa e mi è piaciuto molto. Il film preferito, Nuovo Cinema Paradiso, di Tornatore, un film che rivedo sempre volentieri. E la terza domanda? Il passatempo preferito. Passatempo, mi piace andare in bicicletta, è una cosa che mi toglie lo stress e mi fa stare all'aria aperta, alla natura, che è una cosa che adoro. Il viaggio che ti è rimasto nel cuore? Ne ho fatti molti, è un grande privilegio perché permette di conoscere il mondo e tante persone. Devo dire che uno dei più belli che ho fatto sicuramente è stato il viaggio in Argentina a vedere la Patagonia, i ghiacciai. Ecco, restando sui passatempi, si parlava prima nel fuori onda con qualcuno che ha giocato a pallone con te, no? In gioventù, e ti ha ritratto come un difensore particolarmente carogna, se Beh, possiamo usare questo termine. ero arcigno, Ecco, diciamo sì. che cercavo di non lasciarmi scappare l'attaccante di turno e di stopparlo prima che andasse a rete. Il più delle volte, diciamo, lo facevo anticipandolo in modo elegante, in altre occasioni magari commettendo qualche fallo di esperienza, però insomma l'importante era salvaguardare la porta. Ecco, esatto, quindi un difensore arcigno, che sono anche, diciamo, caratteristiche che qualcuno ti riconosce anche quando fai opposizione in consiglio comunale. Beh, effettivamente sono molto tenace, sono uno che non si arrende facilmente, però non sono rimasto solo all'opposizione, ho anche avuto la fortuna di poter governare e di tradurre concretamente le mie idee in azioni, progetti, opere pubbliche, e devo dire che quello tra il 2009 e il 2016, quando sono stato assessore all'ambiente del comune, è stato effettivamente il periodo probabilmente più entusiasmante del mio ormai lungo percorso politico, perché effettivamente i risultati che abbiamo ottenuto sulla raccolta differenziata, arrivando al primato tra i capoluoghi di provincia a livello nazionale, la scalata, la classifica di ecosistema urbano di Legambiente, la quantità di alberi messi a dimora, le casette dell'acqua che ancora oggi si trovano nei quartieri popolari di Pordenone, piuttosto che i pannelli solari sui tetti degli edifici comunali, le piste ciclabili che abbiamo realizzato. Devo dire insomma che in quel periodo abbiamo fatto davvero tante cose a vantaggio dei cittadini, e credo che ancora oggi se ne ricordino e le vedo quando mi muovo nella città, e questo è motivo di orgoglio.
Un'altra domanda che ho fatto anche ai tuoi competitor, le prime tre azioni che metteresti in campo se diventassi sindaco di Pordenone, le tre priorità. Ma allora, innanzitutto credo che si tratti di dare un segnale alle fasce deboli, perché il potere d'acquisto delle famiglie è eroso dall'inflazione e nella nostra città, che gode di un elevato livello della qualità della vita, ci sono comunque delle sacche di sofferenza. Negli ultimi anni sono aumentati gli utenti dei servizi sociali. Quindi io credo che si tratti di stanziare dei fondi per ripristinare il bonus affitti che è stato tagliato dal governo nazionale, e anche di stanziare un fondo per aiutare i cittadini a pagare le bollette della luce e del gas che stanno subendo ulteriori rincari in questo periodo. Penso che bisogna dare un segnale sul versante della mobilità, perché è un tema che è stato trascurato dall'attuale amministrazione comunale. Ritengo che bisogna affidare un incarico per rivedere proprio la pianificazione, ma fare anche delle iniziative immediate, tempestive. Penso per esempio a quella pista ciclabile che è stata realizzata in Viale Dante di fronte alla geliteria artigiana, che crea un tappo che forma delle code. Ecco, penso che e tra l'altro non è utilizzata, penso che sia possibile in poco tempo, diciamo, toglierla, spostarla sull'altro lato della carreggiata, agevolando anche i ciclisti e diciamo fluidificando il traffico, e questo sicuramente è un'altra cosa che si può fare velocemente. Poi una Terzo terza punto? cosa, penso che si possa dare un segnale anche sul versante della sicurezza, che è un tema molto sentito dai nostri concittadini. Io credo che potenziare l'illuminazione pubblica in alcuni punti bui, come per esempio il percorso che collega il Parco San Carlo al Parco San Valentino, sia una cosa che nel giro di poche settimane un sindaco possa fare, ed è un segnale che va nella direzione di preservare la tranquillità e l'incolumità delle persone. Ecco, un grido di dolore forte si leva per esempio dal piccolo commercio, no? Perché i commercianti, i negozianti al dettaglio, chi opera nel terziario, si trova in questo periodo storico, anche qui a Pordenone, non dico vessato, ma comunque messo in difficoltà dalla grande distribuzione, dalle multinazionali, dalle grandi catene di franchising. Cosa faresti tu se diventassi sindaco per tutelare il piccolo commercio e le piccole attività? Beh, la liberalizzazione della grande distribuzione che è stata fatta in regione dall'assessore Dressi a cavallo tra gli anni 90 e il 2000 effettivamente è stato un duro colpo per il piccolo commercio. Io credo che sia fondamentale cercare di sostenere i negozi di vicinato nei quartieri, rilanciando i bandi che consentono, diciamo, di rinnovare i locali e di ammodernarli. E penso anche che dei segnali possono essere dati per quel che riguarda anche il commercio in centro città. Sicuramente il comune ha a disposizione la leva fiscale, ma penso che si possano anche incentivare, diciamo, degli interventi di efficientamento energetico in modo da aiutare anche i commercianti a risparmiare sulle bollette. Eh, Perché secondo te c'è bisogno di un avvicendamento nell'amministrazione della città? Cioè, Beh, a cosa contesti in particolare a questa amministrazione uscente? Sicuramente ha tradito l'impegno di fare la sentinella del territorio per quel che riguarda la difesa della sanità provinciale. Nel 2016 l'ex sindaco Ciriani, cavalcando il malcontento diciamo per la riforma che aveva operato l'allora giunta regionale guidata dal centrosinistra, aveva promesso che i servizi sarebbero migliorati. Invece, come sotto gli occhi di tutti, siamo andati nella direzione opposta. I medici in medicina generale non vengono sostituiti, le liste di attesa sono fuori controllo e i cittadini sono costretti a pagare le visite e gli esami mettendo mano al portafoglio. Questa situazione è scaturita anche in seguito a alcune decisioni negative che ha preso la giunta regionale, di fronte alle quali l'amministrazione comunale è rimasta colpevolmente in silenzio. Io credo che si tratti di
di aprire un confronto molto forte con la Regione per chiedere una perequazione nell'assegnazione delle risorse, per chiedere di non indebolire l'ospedale di Pordenone nell'ambito della revisione della rete oncologica. Vi ricorderete la lettera che alla fine dello scorso anno ben 37 primari hanno inviato al Presidente Federiga per chiedere che il nosocomio della città non venga punito, e si tratta chiaramente anche di valorizzare il Crodiaviano. Poi ci sono anche delle altre cose, diciamo, che il Comune di Pordenone può fare nell'ambito della sanità. Penso per esempio chiedere di insediare a Pordenone il corso di laurea magistrale in scienze infermieristiche, piuttosto che mettere a disposizione... Ma c'è già, se non sbaglio. C'è il corso triennale ma non quello magistrale, okay. e quindi si tratta di completare l'offerta per rendere ancora più appetibile l'esercizio di questa professione, perché tra la fine del 2018 e la fine del 2024 ci sono 130 infermieri in meno in servizio nell'ASFO, e questo sicuramente non va nella direzione, diciamo, di dare dei servizi migliori agli utenti. E c'è il tema della formazione, c'è anche il tema della carenza di personale. Penso per esempio che il Comune di Pordenone possa mettere a disposizione della Regione e dell'azienda sanitaria dei terreni dove, se loro lo ritengono, come noi riteniamo auspicabile, possono essere realizzati degli alloggi uso foresteria da mettere a disposizione dei sanitari che oggi sono carenti e che hanno costretto l'azienda sanitaria a tagliare o esternalizzare. Quindi per sanitari, infermieri, OSS che venissero a lavorare in trasferta? A prezzo calmierato si possono mettere a disposizione degli alloggi. Se la Regione facesse un investimento, il Comune potrebbe mettere a disposizione dei terreni per questo tipo di operazione. Secondo me dovreste governare come un triumvirato, anzi un quadrumvirato, tutti e quattro assieme, perché tutti e quattro i candidati che abbiamo ascoltato hanno così esternato delle idee anche interessanti. Beh, ma questa è la cosa positiva della democrazia, diciamo, non è utile alla comunità solo chi vince le elezioni e governa, ma anche chi resta in minoranza, perché con le sue idee, col suo contributo propositivo può concorrere, diciamo, a sollecitare l'attuazione di progetti che vanno nella direzione giusta. Restiamo sul tema della sanità, no? Che è da sempre un po' uno dei tuoi cavalli di battaglia. Che giudizio dai? Volevo una considerazione tua sul periodo storico che ci siamo da poco lasciati alle spalle, che forse è stato uno dei più drammatici dal punto di vista della salute pubblica degli ultimi 100 anni, penso, quello del Covid. Beh, è stata una stagione molto difficile, un'emergenza molto seria, dalla quale fortunatamente siamo usciti, sia grazie alle regole che sono state, diciamo, messe in campo a livello nazionale, sia anche all'abnegazione dei professionisti, degli operatori sanitari che veramente meritano tutto il nostro apprezzamento, perché hanno gestito una situazione francamente molto complicata, molto complessa, che ha mandato, diciamo, in difficoltà tutto il servizio sanitario, anche perché, diciamo, l'anno precedente l'emergenza Covid la Regione aveva tagliato dell'1% la spesa per il personale sanitario, e quindi eravamo arrivati a quel momento, diciamo, con un calo degli organici, e quindi credo che alla fine, diciamo, dobbiamo fare di tutto da quell'esperienza, diciamo, dobbiamo trarre l'insegnamento che la sanità non va trascurata e che bisogna, diciamo, investire in particolare anche nella prevenzione. Ci vorrebbe probabilmente in questa fase storica un'altra Tina Anselmi. Beh, è stata la prima donna ministro della salute. Sì, non un nome a caso. No, infatti, ha promosso, diciamo, la nascita del Servizio Sanitario Nazionale. Oggi, proprio perché c'è una spinta verso il privato che indebolisce la sanità pubblica, perché le cliniche e gli ambulatori privati, che un po' nascono come funghi anche nel nostro territorio, assumono il personale in uscita dalle aziende sanitarie, indebolendolo ulteriormente, quindi la sanità pubblica rischia di arrivare a un punto di non ritorno, e in qualche modo viene messo in discussione il diritto alla salute, si va verso un sistema dove solo chi ha i soldi si può curare, ed è per questo motivo che ci vuole una svolta nella gestione della sanità, e penso che da questo punto di vista anche le elezioni comunali di Pordenone, se dovesse vincere un candidato che sostiene questo tipo di diciamo progettualità, possa rappresentare un segnale.
Sì, il problema è che grosso modo tutti condividono su questo punto, tutti sostengono a parole quantomeno la sanità pubblica, poi nei fatti Beh, probabilmente gli ordini di scuderia sono altri nei fatti in questi e non anni faccio distinzioni tra destra, centrodestra e no. centrosinistra. Quando la spesa per il personale sanitario è stata tagliata, l'attuale amministrazione è rimasta in silenzio. Quando la regione ha nominato il commissario dell'ASFO per 6 mesi e i concorsi per i primari sono rimasti bloccati per un anno, l'attuale amministrazione è rimasta in silenzio. Quando è stato nominato Ponimeni, che ha fatto 9 milioni di euro di utile nell'anno della pandemia, l'amministrazione è rimasta in silenzio. E potrei continuare. Il sottofinanziamento pro capite dell'ASFO nel giro di 5 anni è passato da meno 96 euro a testa a meno 254 euro per ogni residente nella provincia di Pordenone, e anche di fronte a questo l'amministrazione comunale è rimasta in silenzio. Il piano oncologico non valorizza il Crodiaviano, non assegna nessuna competenza in più a un IRCS che è considerato un'eccellenza a livello nazionale. Anche su questo gli attuali amministratori sono rimasti in silenzio, quindi è chiaro che ci vuole una coerenza, diciamo, tra le parole e i fatti. Allora, lasciamo per un attimo la cronaca e ti faccio una domanda che ho fatto anche agli altri. Andando a ritroso nella storia, chi è un personaggio storico che può essere il tuo modello come statista o come uomo politico? Berlinguer Ah, mi è sempre piaciuto molto non per il non l'avrei suo detto. rigore morale. Mm. È una persona che ha suscitato un forte sentimento di appartenenza e di passione, ma proprio per il suo approccio anche disinteressato, diciamo, nei confronti della cosa pubblica. E questa, diciamo, ancora oggi Un'altra epoca molti forse, no? lo rimpiangono per L'esponente questo di un'altra motivo, epoca, di un altro modo di fare politica. senza dubbio. In conclusione, che augurio fai alla città di Pordenone? Che questa campagna elettorale, per quanto combattuta, sia il più possibile scevra di polemiche e ricca di idee che possano concorrere a migliorare il futuro della nostra comunità. Bene, quindi noi auguriamo una, e le premesse per il momento ci sono, auguriamo una campagna elettorale all'insegna della correttezza e del fair play. Con questo ringraziamo Nicola Conficoni, candidato del centro-sinistra a sindaco di Pordenone, e ovviamente ringraziamo Antonio Mazzucchin che ci ospita qui alle Ciacole, e ringraziamo chi ci ha ascoltato, e dalle Ciacole anche per questa volta è tutto. Ciao!